Buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'ippodromo Arcoveggio di Bologna. Sono prossimi al via i partecipanti alla prima corsa del pomeriggio, 12ª giornata del 2026. Si comincia con una prova per 4 anni, vincitori da 2 a 10.000 euro in carriera. All'1 Gigi ADR, Alberto Garruto, 2 Ginza Mo, Davide Cangiano, 3 Gauguin War, Vincenzo Luongo, 4 Gazzimil, Maurizio Cheli in difficoltà, 5 Ginny Cast, Max Castaldo, 6 Giasone Waiselle, Roberto Vecchione. Partiti. È veloce Ginny Cast che prova a prendere la testa, al suo interno ci sono le punte di Ginza Mo, alla corda Gigi ADR si imbocca la prima curva con l'attaccante esterno Ginny Cast che passa nei confronti di Ginza Mo, poi Gigi ADR, Gauguin War, Giasone Waiselle, si è ricongiunto in coda Gazzimil dopo lo svarione dietro le ali della macchina. 14,2 per il lancio di Ginny Cast che ha preso la testa e vede ora arrivare all'esterno la sagoma di Gauguin War. Il favorito che avanza all'esterno, sopravanzando Ginza Mo che segue sempre le mosse di Ginny Cast. Poi anche Giasone Waiselle che si muove dalle retrovie e cerca di andare a fare una virtuale seconda pariglia. 600 metri in 43,9 Ginny Cast che cammina al comando per tenere a distanza Gauguin War. In corda è richiesta Ginza Mo, privato ora dei tappi estraibili. Poi Giasone Waiselle in pariglia. Avanti a Gigi ADR e Gazzimil. Giro in 58,5 sul piede dell'1,13. La leader che continua a far pesare il percorso esterno a Gauguin War. Rimane alla corda Ginza Mo. Segue le mosse di Gauguin War Giasone Waiselle. Poi sempre Gigi ADR e Gazzimil dopo 1 chilometro in 1,13,6. La leader prova ad allungare definitivamente via i tappi a Ginny Cast per provare la fuga. Gauguin War che è sempre lì appeso di fuori in difficoltà meccanica ora lungo la corda. Bene Ginza Mo, viene in terza ruota Giasone Waiselle a 300 dal palo. Ginny Cast che prova la fuga vincente. Giasone Waiselle che si ingamba all'esterno e prova ad andarla a riprendere. 4, è un testa a testa ormai tra Ginny Cast e Giasone Waiselle che arriva a centropista. Si difende Ginny, arriva Giasone, arriva forte Giasone Waiselle che va su Ginny Cast. Giasone Waiselle stampa Ginny Cast, al terzo finisce Ginza Mo. 1,13,4. 29,6 anche per gli ultimi 400 metri, l'aveva messa lunga Max Castaldo per farla pesare a Gauguin War, è venuta però così bene a Giasone Waiselle che ha prodotto la sua progressione negli ultimi 500 metri di corsa, è venuto a giustiziare sul palo Ginny Cast. Roberto Vecchione per Paolo Romanelli e i colori l'azzurro e l'oro di Karin Walter Momert, la vittoria del 4 anni da Help is on the Way che si impone su Ginny Cast al terzo Ginza Mo.